si struggono d'impazienza i giovani d'oggi sembra che il tempo gli sfuga dalle mani spesso hanno candide ali che bruciano la stanchessa era tanta ma il desiderio di sbagarsi lo era molto di più quale peccato può commettere un padre che decide di dare loro fiducia sorridevano al sole alessia e giulia verso il cielo d'estate hanno spiegato le ali 12 secondi sono difficili da capire le urla non bastano per salvare forse per ognuno di noi c'è un destino segnato sorelle in bellezza e in grazia hanno condiviso lo stesso luogo per morire pulsa il cuore in gola chi resta si ammeggiano nel sole i loro resti di carne che il loro passo verso dio resti lieve a noi ci accompagni il silenzio grazie a tutti